Rieccoci insieme. Allora, cari telespettatori, incominciamo la nostra trasmissione con un'intervista che facciamo collegati con il presidente della SIMA, che ormai conoscete perché è la Società Italiana di Medicina Ambientale, il dottor Alessandro Miani. Ben ritrovato. Grazie, buonasera a lei e ai suoi ascoltatori. Allora, quando noi parliamo con il presidente della SIMA di solito trattiamo di questioni ambientali, ogni tanto ce n'è una, questa volta invece dobbiamo condensare diverse problematiche che vengono, diversi nodi quindi che vengono al pettine, perché si era parlato per lungo tempo di inquinamento ambientale, c'erano dati inquietanti, si era parlato di inquinamento da onde elettromagnetiche, poi di ora legale che potrebbe far risparmiare. E poi ci sono la questione delle case green che voi avete affrontato, ma ci sono anche tante altre problematiche, non da ultimo quello della siccità. È un problema ambientale gravissimo, la regione del Veneto ne è coinvolta come anche tante regioni d'Italia, ma soprattutto nel nord. Presidente, cosa sta succedendo e che cosa avete riscontrato? Perché voi analizzate dei dati, li estrapolate, poi valutandoli ponete anche delle possibili alternative, delle soluzioni, in questo caso anche di comportamenti, no? Certo, quello della siccità è un problema che sta interessando il nostro paese in maniera importante già dall'anno scorso. I dati di quest'anno sulla quantità di neve caduta sulle Alpi e sugli Appennini, che ha avuto una riduzione del 40% ulteriore, la diciamo, riduzione complessiva delle piogge che si concentrano sempre più in pochi giorni e con grandi ondate di maltempo che quindi impediscono all'acqua di penetrare all'interno del terreno e quindi raggiungere anche le falde, ma diciamo, scivola sul terreno arido e quindi crea anche del dissesto idrogeologico. È un problema che si sta sentendo e che colpisce purtroppo in Italia principalmente il comparto dell'agricoltura e quindi indirettamente anche i cittadini, perché questo porta a una maggiore povertà e a una maggiore, diciamo, a una minore disponibilità di prodotti agricoli e quindi il loro prezzo poi lievita nel carrello della spesa. Gli interventi da fare, insomma, sono conosciuti, il governo ha aperto su questo una cabina di regia, in Veneto in particolare il governatore Zai è stato tra i primi a indicare una strategia specifica che noi peraltro appoggiamo completamente, come per esempio la moratoria sulla perforazione di nuovi pozzi per uso domestico o Cos'è comunque per questo? uso privato, Ecco, lo spieghi un usiamo attimo questo a quanti non ne termine. sono a conoscenza, di che cosa si tratta e quali sarebbero questi pozzi. Consideri che molte attività, soprattutto diciamo di carattere agricolo, allevamenti o anche cascine, possono oggi perforare il terreno in ricerca dell'acqua e quindi raggiungendo una falda approvvigionarsi di acqua in maniera libera. Ecco, la moratoria è volta ad evitare che questi fenomeni possano ripetersi perché anche la quantità di acqua presente nelle falde incomincia a scarseggiare e le falde diventano importanti risorse idriche anche per la coltivazione dei campi, nonché anche semplicemente per prendere della buona acqua per i nostri consumi all'interno delle città, dei borghi e dei paesi. Questa è una prima norma che consente un risparmio immediato. Ovviamente gli altri interventi sono più dilatati nel tempo, come il progetto di creare degli invasi, il progetto che può riguardare una migliore manutenzione della rete idrica che oggi perde mediamente il 40-45% su livello nazionale dell'acqua immessa, ma anche un'altra cosa che si può fare da subito è spiegare agli italiani, ai veneti in questo caso in particolare, che per uso domestico di media un italiano consuma mediamente 245 litri di acqua al giorno, che sono troppi, e quindi risparmiandone anche solamente il 10, 15 o il 20% possiamo contribuire a livello regionale a migliorare, cioè ad utilizzare meglio questa risorsa idrica e quindi a
contribuire a una riduzione dell'impatto negativo che la siccità sta dando al settore appunto agricolo. E questo è semplice da fare, basta utilizzare dei rompigetto nei rubinetti, preferire una doccia rispetto alla vasca da bagno e magari quando ci laviamo i denti spegnere il rubinetto e riaccenderlo nel momento in cui dobbiamo sciacquarci, piuttosto che utilizzare a pieno carico la lavastoviglie e la lavatrice, o per i WC utilizzare il bottone doppio, insomma, dello scarico. Ecco, sono cose estremamente semplici che consentono un risparmio idrico molto importante e in questo momento estremamente utile. Quindi, partendo da quelle che sono le nostre abitudini all'interno delle nostre case, anche dei nostri luoghi di lavoro, fino ad arrivare a interventi che sono mirati a un risparmio idrico complessivo più importante, questo è il momento di attuarli, anche perché da qui agli anni a venire il rischio di fenomeni siccitosi in Italia e nel nord Italia in particolare saranno sempre più frequenti e noi dobbiamo tutelare l'economia nazionale, ma anche il portafoglio delle famiglie che con quell'economia, con quei prodotti agricoli della nostra filiera agroalimentare italiana si alimentano. È un fenomeno irreversibile o sono cicli diciamo climatici che abbiamo visto che nella storia anche lontana si verificano periodicamente, secondo i suoi studi? Che cosa ne dici? Ma guardi, più che i nostri studi sono dati e scenari che vengono da organismi internazionali e che indicano come dall'era preindustriale ad oggi c'è stato un notevole incremento in termini di frequenza e di violenza, quindi di forza, di fenomeni climatici estremi. Purtroppo la temperatura della Terra sta andando ad aumentare. Difficilmente riusciremo a stare sotto il parametro di un aumento di 1,5 gradi come per quello che è stato, diciamo, preso come accordo di Parigi, la conferenza di Parigi, e quindi è molto probabile che, ripeto, i fenomeni sia di siccità, sia magari di caldo intenso, di freddo intenso e fenomeni meteorologici estremi andranno sempre più aumentando. Negli ultimi anni è stato così e si ritiene che possano andare aumentando anche negli anni a venire, nei prossimi decenni. Quindi dobbiamo imparare ad essere più resilienti, ma anche a livello di infrastrutture dobbiamo incominciare ad ascoltare un pochettino di più la scienza e la tecnica per consentire alla nazione e alle diverse regioni di progredire comunque in uno sviluppo che deve essere sostenibile ma anche socialmente accettabile, senza rincorrere le emergenze, ma facendo una seria e sana programmazione. Ecco, a proposito di programmazione, ci troviamo un po' in una situazione che si è capovolta. Nel sud Italia si è cercato di fare una programmazione nel risparmio della risorsa idrica, non efficientissima per carità, perché le perdite ci sono segnalate, però qualcosa sono riusciti a fare. Tant'è vero che hanno aperto anche degli invasi per raccolta di troppa acqua, perché è cambiata un po' la situazione, meno siccitosa al sud. Qui al nord invece non c'era alcun problema, per cui per molti anni non si è provveduto in questo senso, in questo versante. Adesso diventa un'emergenza e i tempi sono strettissimi. Si riesce a sopperire in qualche modo o sono necessarie delle normative più cogenti? Che cosa ravvedete come utilità? Ma è ovvio che in quelle regioni in cui storicamente la carenza idrica era forte, c'è stata un maggiore impegno da parte delle amministrazioni nel cercare già con largo anticipo di sopperire a questo, creando invasi e creando o comunque manutentando meglio la rete idrica, a dir la verità non in tutte le regioni del sud. Nel nord Italia ricco d'acqua, con i grandi fiumi, oggi quasi tutti ben al di sotto dei livelli medi di portata, questo diventa un problema, quindi potrebbero essere ripensate in parte alcune coltivazioni, magari anticipate alcune coltivazioni rispetto alle attuali, diciamo, periodi di piantumazione, piuttosto che un piano, ripeto, di invasi fondamentale
il cosiddetto piano laghetti, che dovrebbe prevedere in Italia la creazione di 10.000 laghetti almeno per raccogliere le acque piovane, ma anche il riutilizzo e il riuso delle acque reflue per, una volta depurate, per uso agricolo, così pure la progettazione o la riqualificazione delle nostre città in ottica di recupero delle acque bianche, proprio per utilizzo magari a scopo sanitario piuttosto che anche a scopo di irrigazione del verde urbano e anche in agricoltura. Sono sistemi che ad oggi non erano ancora stati implementati e che devono essere implementati in tempi estremamente rapidi. Ripeto, quello che oggi si può fare subito è quello, come sottolineo per primo in Italia ha chiesto il governatore Zaia, ovvero sia una moratoria sulla perforazione di nuovi pozzi ad uso privato e un risparmio idrico da parte delle famiglie per i nostri consumi quotidiani, per, voglio dire, non tanto per far da mangiare, perché lì il consumo è veramente limitato, ma il consumo per la doccia, il bagno, insomma i lavaggi, senza dover rinunciare a questi, ma si può fare consumando nettamente meno acqua e l'acqua risparmiata può essere utilizzata sicuramente meglio. Presidente, volevo chiederle, molti hanno buttato là, proposto perché non imitiamo certi paesi dove poi l'acqua non c'è, dissalando l'acqua del mare, che invece quella ne siamo circondati abbondantemente. Pro, contro, varie valutazioni, costi, benefici, che cosa ne pensate? Allora, in Italia rispetto ad altri paesi europei l'utilizzo dei dissalatori è molto contenuto, offre ovviamente dei vantaggi magari per la comunità locale, ma complessivamente potrebbe non essere così favorevole, anche perché ci sarebbe poi un consumo energetico importante per portare l'acqua, diciamo, dissalata verso l'interno della penisola. E poi comunque i dissalatori producono, diciamo, l'acqua di risulta dissalata produce una, diciamo, un'acqua particolarmente salata che viene reimmessa all'interno del mare e poi da lì agli oceani, che può generare dei problemi anche importanti per quanto riguarda la vita degli organismi marini, perché ci sarebbe una concentrazione di sale eccessiva. Però ad oggi in Italia, se non erro, siamo veramente proprio al lumicino come l'utilizzo di dissalatori, e per alcune aree in cui dovesse risultare difficile, anche per mancanza di piogge e via dicendo, creare una sorta di serbatoio, comunque di garanzia di copertura di necessità idrica, può essere implementato anche l'utilizzo dei dissalatori, però ripeto, principalmente per la zona dove l'acqua viene dissalata, perché riportarla verso l'interno della penisola avrebbe dei costi energetici non compatibili. Assolutamente. Al contrario, abbiamo situazioni paradossali di estrema piovosità concentrata che provoca dissesti idrogeologici. Bisogna intervenire anche da questo punto di vista. Anche su questo vi siete espressi? Beh, il piano laghetti, il piano nazionale invasi, è volto da un lato a recuperare l'acqua piovana e dall'altro anche ad evitare, appunto, raccogliendo in appositi bacini l'acqua piovana, una sua eccessiva dispersione su terreni secchi, che quindi risultano al limite quasi impermeabili a questi grandi scrosci d'acqua e che a loro volta creano il dissesto idrogeologico. Quindi i laghetti o gli invasi grandi hanno proprio questa doppia funzione. Oggi a questa doppia funzione si può aggiungere il fatto che se noi utilizziamo questi invasi anche per mettere del fotovoltaico galleggiante, questo da un lato gli studi ci dicono che riduce anche di oltre il 10% l'evaporazione dell'acqua stessa contenuta negli invasi, e dall'altro può diventare da un lato una sorta di moneta di scambio energia contro acqua nei confronti di chi magari gestisce dighe piuttosto che invasi importanti dove l'acqua c'è,
e dall'altro lato un sistema di compensazione economica per quelle attività e imprese agricole importanti che vedono ridurre di molto i loro introiti proprio per la scarsità idrica e quindi l'impossibilità a produrre a pieno regime. Perfetto, questo è un capitolo, è stato estremamente chiaro ed esplicativo. Altro capitolo di cui vi siete interessati e anche in modo molto attivo è quello relativo all'ora legale. Adesso ci siamo dentro, quindi non ci sono problemi, le giornate si sono naturalmente allungate e con il protrarsi poi più in là di un'ora godiamo ampiamente della luce solare, però poi ci ritroviamo in autunno, come è stato anche quest'anno con le bollette che sono schizzate, a risentire moltissimo di questi orari ridotti di luminosità rispetto ad altre realtà dell'Europa dove comunque naturalmente per la posizione geografica di certi paesi a nord hanno una maggiore esposizione al sole, quindi minor ricorso all'energia elettrica, minor spesa. Qual è il quadro che voi avete fatto, delineato e continuate a sostenere? Ma guardi, ad oggi noi assieme a Consumerismo No Profit, che è un'organizzazione di tutela dei consumatori, abbiamo lanciato alcuni mesi fa, a ottobre dell'anno scorso, una petizione e a questa petizione hanno risposto veramente moltissimi italiani, siamo abbondantemente oltre le 385.000 firme, quindi una delle petizioni più firmate di sempre. Petizione online su change.org, ora legale per sempre. Detto questo, perché l'abbiamo lanciata? Era un momento di gravissima crisi energetica, come peraltro lo è anche adesso, seppure ridimensionata da alcune politiche del Paese e anche dai vari andamenti delle materie prime sui mercati internazionali, perché è un qualcosa che si può implementare subito a costo zero e consente una serie di ricadute positive. La prima, un risparmio importante su quelle che sono i costi per le bollette elettriche. All'attuale costo kilowattora energia il risparmio diciamo, per gli italiani sarebbe di oltre 380 milioni di euro all'anno. E da un lato quindi risparmio energetico, risparmio in bolletta, dall'altro daremo una mano all'ambiente perché mantenere l'ora legale per sempre significherebbe anche ridurre le emissioni in atmosfera all'anno di 200.000 tonnellate di CO2 che sono paragonabili a quelle che sarebbero in grado di captare dai 2 ai 6 milioni di nuovi alberi in Italia ogni anno. E poi ci sono ricadute anche positive sulla salute, il non dover diciamo, intervenire nel cambio dell'ora significa andare a ridurre per quel circa 24% di italiani che soffrono di questi piccoli o grandi disturbi dovuti al cambio dell'ora, appunto questi disturbi che peraltro poi sono limitati a pochi giorni a seguire del cambio dell'ora, ma anche poter godere di un'ora di luce in più, che significa al termine del lavoro poter fare dell'attività fisica, socializzare all'aperto, fare una passeggiata, avere una maggiore produzione di serotonina, che è un ormone, che è l'ormone diciamo, della felicità, un antistress naturale, la cui produzione è direttamente legata alla nostra esposizione alla luce solare o comunque alla luce diurna. E poi negli Stati Uniti è stato anche dimostrato scientificamente in un periodo di sperimentazione come un'ora di luce in più al giorno riduce di molto i reati, tutti i reati, con anche risparmi sociali importanti. Consideri che in Spagna l'ora legale è già stata, diciamo, scelta come ora di riferimento in maniera permanente. La Spagna alla fine è un paese molto simile all'Italia e ad oggi tutto questo ha portato loro almeno dei risparmi in termini economici e anche un migliore benessere sociale. Ecco, voi avete calcolato quindi 382 milioni di euro che si potrebbero risparmiare. Non sono poca cosa. Ai prezzi attuali. No, non sono poca cosa, corrisponderebbe a quanto si potrebbe dare a titolo gratuito di energia a oltre 150.000 famiglie. Ovviamente questo spalmato sul numero totale delle famiglie contribuirebbe oggi che i prezzi dell'energia sono piuttosto elevati comunque a un discreto risparmio per famiglie ed imprese.
Certo. Allora la ringrazio, torniamo su questi temi, ne affrontiamo anche altri naturalmente subito dopo la pubblicità, brevissimo intervallo, tra poco.